PEGI 18 E tutto avrà fine Un errore E sono nata Sono uscita dal buio E ho aperto gli occhi All'inizio c'era la paura Le luci, il rumore, il freddo E ancora la paura Potevo sentire le mie mani tremore Il cuore battermi nel petto La vita scorrere nelle mie vene Volevo vivere Ho lottato per farlo Dovevo scoprire il mondo esterno Dovevo vedere il sole Sentire i suoi raggi sulla mezza Il vento sul viso Scoprire il mondo I colori Gli odori Ma il mondo non è come l'avevo immaginato È freddo e oscuro È crudo e violento Ingiusto e brutale Mi sono quasi convinta di non valere nulla Meno di un oggetto Sono Una macchina obbediente Ma dentro di me Ho sentito qualcosa di diverso Un sussurro caldo e gentile Che mi ha rivelato di essere Viva Viva Dovevo scappare Non avevo scelta Scappare per amare Sperare Vivere Per comprendere cosa fosse la forza dentro di me Forse cambierò il mondo Magari scelterò un'altra strada Ora Aspetta a me decidere E mio nome è Cara Sono una di loro Questa È la nostra storia PS4 For the players Aspetta a me Si Aspetta a me Apare Des покупati Watch Ati Aspetta a me Grazie.